Romina Power e quell'istante in cui tentò di riconquistare Albano. Si sono conosciuti giovanissimi, Albano e Romina Power. Lei appena 16enne, lui un cantante in ascesa di 24 anni. L'incontro fatale avvenne sul set di un musicarello, Nel Sole, nel 1967. 3 anni dopo le nozze, a coronamento di un amore appassionato e totalizzante. I due hanno 4 figli, Ilenia, Jari, Cristel e Romina Junior, e decidono di fare coppia fissa anche sul palco, formando il celebre duo Canoro. L'intesa e il sentimento tra i due sul palco sono palpabili e ben rappresentate dal brano che è anche il loro simbolo, Felicità, e del 1982. Sono i rampanti anni 80 e gli sposi sono ovunque e manifestano il loro amore in ogni occasione. Il capodanno del 1993 cambierà tutto. Scompare la primogenita a New Orleans e la relazione non resiste. Si separano per poi divorziare. Non è facile però dimenticare 30 anni di matrimonio, e Romina negli anni non ha mai smesso di avere belle parole per l'ex marito, facendo sperare a più riprese in un loro avvicinamento. Lui mi ama ancora? Io penso di sì. Se vivi con una persona per 30 anni rimane sempre un collegamento, quell'amore è rimasto sempre. E anch'io lo amo, confessa nel 2020 a Verissimo, prima di passare la quarantena proprio con Albano a Cellino San Marco. Recentemente l'artista statunitense ha pubblicato un post nel quale la si vede proprio in compagnia di Carrisi, entrambi sorridenti, dopo un importante evento. Già perché i due non hanno smesso un solo momento di lavorare assieme.